non è finita non è finita non è finita amici devo ancora iniziare sembra che ho fatto tanto ma non ho ancora iniziato ho un obiettivo e devo gendrarlo ho un sogno e devo realizzarlo ho tanta voglia di farcela ho tanta fame di mettermi in gioco e scatenerò l'inferno pur di raggiungerlo qualsiasi cosa bisogna fare la farò qualsiasi sia il mio stato d'animo io lavorerò qualsiasi siano i risultati io lavorerò vedi nella vita bisogna capire che devi pretendere quello che vuoi devi essere disposto a morire per avere la tua gloria devi essere disposto a soffrire a piangere a sacrificarti per quello che vuoi devi essere disposto ad affrontare persone che tenderanno di buttarti a terra devi essere consapevole che sarà più dura di quanto pensi sarai stanco penserai di aver perso penserai di non avere la forza necessaria per farcela penserai di non essere all'altezza penserai di arrenderti a volte ti sentirai ridicolo confuso illuso ma voglio dirti che tutto questo fa parte del gioco amico fa parte del gioco se stai per uscire fuori strada pensa a questo è normale che arrivati ad un certo punto la salita si farà più ripida è normale che sarai più stanco del solito è normale che sarai confuso è normale che penserai di esserti sbagliato ma te lo dico perché li sto passando io questi momenti e ti dico non è così non è così amico devi farti forza e continuare continuare con tutta la tua forza a lavorare e a macinare amico sono sicuro che se nella vita ce la metti tutta ti impegni fino alla fine e metti un po di disciplina la vita in un modo o nell'altro ti ripagherà la vita non è facile ma non perché sbagliato non è facile perché altrimenti non ci sarebbero persone grandi perché il dolore e la sconfitta il sudare sangue sono quelle cose che ti fanno crescere non è la vita facile che ti fa diventare grande è la vita piena di merda che ti fa uscire fuori gli artigli e lottare amico giuro ce la metterò tutta dovrò realizzare questo sogno voglio dimostrare che tutti possiamo farcela che tutti possiamo vivere il nostro sogno so che è un obiettivo che richiede del tempo so che ci vorrà il doppio del lavoro che sto facendo io lo so ma dovrò affrontare tutte le mie paure ed essere quello che voglio essere io non mollo io non sono fatto per mollare io non sono fatto per arrendermi a metà della mia strada io sono fatto per continuare continuare a immaginare continuare a dare il massimo in questa vita perché non c'è un modo più semplice non c'è una strada più facile da raggiungere non c'è devi solo mettercela tutta devi abbassarti la testa e lavorare ogni giorno c'è solo lavorare c'è solo da studiare c'è solo provare provare ancora continuare perché questa è la vita la vita ci mette a dura prova ogni singolo giorno e noi lavoreremo tutti i giorni grazie a tutti grazie a tutti